Un'attrice ormai italiana, Florinda Volcan. Cara Florinda, allora, tu sei arrivata nel nostro paese, mi ricordo, qualche anno fa, e mi ricordo che hai ballato in televisione. Ti posso baciare? Eh? Ti posso baciare? C'è una cosa... Mi hai portato molta fortuna, quando io sono arrivato. Ti ringrazio molto. Sono arrivata dal Brasile, in Italia, e lui mi ha fatto ballare, metti una sera a cena. Ecco, metti una sera a cena, e devo dire, è stato il primo impatto con la televisione da parte di Polita Volcan, e ballasti molto bene, improvvisando. No, ho ballato malissimo, ma ho avuto un tale coraggio che... Ma ci vuole coraggio in questo momento, ci mancherebbe altro. È l'unica cosa. Cioè, poi hai fatto cinema. Ho fatto un po' di cinema, ho fatto un po' di... un po' di teatro, ho fatto... Ecco, da un paio di anni hai fatto teatro. E ho fatto anche la televisione, ho fatto la piovra. Ecco, non dimentichiamo la piovra, ecco, un grande successo, ci mancherebbe altro. E non sapevo che cosa proporre, perché tutti hanno fatto delle cose bellissime, tutti sono bravissimi, e ho pensato di cantare una canzone che ho scritto io. Musica e parole. Musica e parole. E non è una... è piccolina, è una bossa nuova piccolina, senza pretesa. Si intitola come si intitola? Si intitola Venga, che in italiano... Canterò in brasiliano. Che in italiano vuol dire venga. E il tema di questa canzone qual è? E io la offro a tutti gli innamorati italiani. E la storia di qualcuno che domanda, di una donna che domanda al suo innamorato, ritorna a me, io ti aspetto, ti voglio coprire delle stelle più belle, voglio che il mondo si apra e ti faccia la persona più felice al mondo, e noi due soli rincontreremo l'amore. Questo è il tema, è piccolino, mi vergogno, ma canto. Cambiamo il maestro Caruso che abbandona il suo sipario, dietro il quale si è nascosto, e adesso ho qualche nota di chitarra per ascoltare. Per la prima volta debutto, eh? No, io non canto. Una florida Volcan è cantante, così per piacere, per diletto. Cioè dilettante nel senso letterale della parola, provare diletto a fare una cosa. Avete creduto voi due, io sono osata. Allora, autrice, cantante di Venha, Mossa Nova. Venha, non digas non, mio coração sta cansato di sperare. Venha, non mi piacere. Venha, non mi piacere una cosa più, Non mi piacere. Venha, non mi piacere. Venha, non mi piacere. Con esclしました. Venha, non mi piacere. E... Da 100 metà, da 100 metà, che ci sono a atual essere in una verga. Tocchi un grande amore, oggi lo stai palcoscenico e sono preparate per la loro rentree in abiti ancora più sexy per Rolly Polis